Ebbene si ragazzi, siamo tornati Molto bene Mi mancava il piccolino Musica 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 Grazie a tutti 45 giorni Due ernie tolte Praticamente da giugno Che non faccio un cazzo Ed ecco ti qua E hai fatto cadere anche i miei guanti Brava eh C'hai voglia di andare eh piccolina Mettiamo la prima Mamma mia ragazzi Mi batte il cuore Parca traia Mamma mia da quanto tempo Sembra che ho appena fatto la patente Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti